è il ciambilò. Credi, un ben spesso nostalgia ad mangiare un dolce che feva a casa mia quando c'era un burdea. Tre volte là, Pasqua, Nadel e Carnevale. Era un dolce la mia campagna, ma conosciuto in per tutto, anche fuori dalla Romagna. Da noi il feva tutto. Mi volevo un po' zucchero, un po' strutto, farina, latte fresca di Munghena, olio di galena, vaniglia, un scritto di mon, il ciambilò, ciambilò. Chi il feva rotondo, chi long, chi bislong, ma credi in che roba buona, specialmente quando la feva la minona, che per fermi più bene la imitiva sola il succarin colore. E poi, che profumo, quando il forno il cusiva, ah, anche dall'uovo sentiva. E poi, ma la veglia alla sera, se di castagne sembra in custava bombera. Se più festo sulla fè, us bagneva del vin brunè. Ma non che ci mi mica la pudine beve il vin, no? Allora gli deva una fetta ciambilò. Una fitina e poi si mandava ad un canton, gli si chiedeva poco, e aveva paura che fesse la riempitura. Sì, carmi bordello. La volta diceva che il ciambilò era un dolce fatto per i puretti. Sì, veramente, perché era fatto in chiesa, non aveva tel pretese, non ne voleva neanche una massa spese, però credi, quante malaterra si mangiava la famiglia. E in compagnia el mitiva madosh, tanta allegria. Un certo punto, il nuovo signor l'ha abbandonato. Gli ha preferito mangiare di pastie, bignè, Sant'Onorè. Adesso se ne torna a mangiare il ciambilò, ma non è più quello, è fuori discussione. Non è più lo stesso odore, ovviamente anche il sapore, ma. Però penso che una massa propria gli ha cambiato, senza niente più dei feti. Anche me sono diversi. Quanta fe che io perso, quanti desideri che mi sparì, e quanti sogni che mi svanì. A nessuna questione del gusto del ciambilò. Però credi, ma me del ciambilò me ne rimenzo. Del neige, che il gran buon odore è la bocca, che il gran buon sapore. Grazie, grazie.